una cosa che le hanno chiesto a Sky, però forse non ho capito bene, quindi volevo richiederglielo. Le hanno chiesto se non vince niente, lei ha detto se non vinco niente, quindi campionato, Coppa Italia, Europa è andata già, è giusto che vado via io e i giocatori migliori, ho capito male? No, i giocatori migliori, dico quelli che dicono di essere determinanti per la Roma, i giocatori forti, se dopo 10 anni non si vince niente, bisogna cambiare anche quelli, perché bisogna cominciare a pensare le cose come sono nella realtà, e se io non vinco bisogna che, come avete detto spesso voi, io da quando sono arrivato qui mi avete detto sempre le stesse cose, che mi guardi, io Sì, no, sto scrivendo quello che dice. Allora guardo quella carta. Che è più bella, quindi. Se mi dite sempre qui bisogna vincere, abbiamo tutto, abbiamo lanciatori, la Roma deve vincere, io vi dico è vero, poi è quello, punto e basta. Ma non cambia niente. Se stasera lui si prendeva la partita, come ho detto lì, poi cambia tutto quello che è il modo di vedere le cose. È cambiato 10 anni fa quando c'era un'altra volta, e così, insomma, ecco. Non capisco questa precisazione che lei mi ha fatto, me la vuole spiegare la precisazione, qual è la cosa strana di quello che ho detto? No, non c'è niente strano, volevo aver capito bene quello che avevo detto. È un discorso normale, nel senso che se tu continui a fare le stesse cose che hai sempre fatto, ottieni gli stessi risultati. Bisogna fare qualche cosa di differente, se dopo 6 o 7 anni che non vinci niente, bisogna fare qualche cosa di differente. Se tu continui a dire le stesse cose, a fare le stesse cose, a portare avanti le stesse guerre, poi tu arrivi in fondo, tu realizzi le stesse cose che tu hai sempre realizzato. Ti piacciono? Come dici sì? No, nel senso sto dando le rette. Le sto solo seguendo. Sì, ma ti piacciono le stesse cose? No, non mi piacciono, no. Bisogna cambiare qualcosa. Domande? Lì. Allora, siccome in tanti che giustamente elogiano la Roma e quindi elogiano il suo allenatore per il fatto che la Roma è sempre lì, non tante altre squadre possono guardare questa cosa, cioè per dire comunque secondi. Siccome si dice giustamente che chi vince lo scudetto, che si chiama Juventus, fa un altro sport in Italia, si può dire che la Roma vince il campionato dei normali, quindi è una sconfitta arrivare secondi, perché lei giustamente dice però io voglio vincere perché la società mi chiede di vincere, e non credo che si riferisca all'Europa League, che quando è bene o male la Coppa, anche per degli episodi, o alla Coppa Italia, perché quando è bene o male per degli episodi, ma è il campionato il punto di riferimento per essere Spalletti, o sbaglio? No, è giusto, sono tutti punti di riferimento per Spalletti e per i giocatori e per la società della Roma, perché noi abbiamo bisogno di essere costantemente in Europa, più ci si sta e meglio è. Avevamo la possibilità di passare questo turno, poi non l'abbiamo fatto, per cui è vero quello che lei dice, tentando di farci dei complimenti, che quando l'anno scorso abbiamo iniziato questo lavoro o questa possibilità di ricreare presupposti di, il Napoli era davanti un bel po' a noi. Se noi dopo un anno di lavoro siamo insieme al Napoli, segna che quel margine lì abbiamo riguadagnato, e questi giocatori qui hanno fatto vedere di avere delle qualità e di essere giocatori forti. C'era da riproporlo ora, perché nella partita dell'altra sera avete sentito il derby, no? Per cui l'ho già detto lì, nella partita dell'altra sera secondo me hanno posto l'asticella alta, hanno fatto vedere di essere una squadra forte. E bisognava però riproporre le stesse giocate, la stessa intensità, cosa che era difficile, abbiamo avuto delle difficoltà enormi nel primo tempo, perché loro andavano una Roma impressionante, essere lì a bordo campo,
i tre attaccanti ti venivano a puntare, ribaltavano l'azione in 60 metri, ti fumavano, per cui vai sotto di 1-0. Io pensavo di aver fatto la cosa giusta a mettere una squadra di corsa all'inizio, perché mi aspettavo, ho scelto una squadra di sostanza di corsa, Strootman, Nainggolan, sperando che potessero ridare poi il loro contributo. Strootman, un gigante, ha fatto 2 partite di un livello impressionante sotto l'aspetto, però fino a ieri avevi il ginocchio che è quello operato, che era un po', per cui consultazioni con il dottore, aspettiamo troppo, lo mettiamo subito, vediamo quanto dura. Poi abbiamo scelto bene, poi davanti di corsa perché c'è da pressare, c'è da tornare. Edin aveva fatto vedere che in quella partita lì ha finito male, aveva finito la benzina, per cui non c'è stato il tempo di riorganizzarlo, un po' di fiato in questi 2 giorni, allora aspettiamo dopo, perché lui è veramente quello che ti può cambiare se poi la partita prende una piega sbagliata, perché ha fisicità e ha qualità. Soltanto con la velocità, quando poi le squadre si chiudono, a volte bisogna togliersi la palla, bisogna che tu faccia qualcosa da un punto di vista fisico, per cui si è tentato di mettere insieme, però c'era da fare la prestazione e stasera l'hanno fatta, hanno fatto rivedere di essere una squadra forte. Questa è la cosa fondamentale, cioè il pubblico ha partecipato sui finali della partita, intensità, insomma, ha fatto grandi cose, ecco. L'hanno chiusi tutti, potevano rifare anche gol, per cui oggi abbiamo rimesso le cose a posto. Ma se perdi la partita oggi, poi invece di una partita o 2 diventa un periodo, e se è un periodo tu sei rinfognato in quella che è la Roma, che poi ha questi sbalzi di risultati e di prestazioni, per cui si va avanti e si vede dove saremo. Ci si fissa a volte, e c'è gente che ha già stappato, se vi levo da coglioni, c'è gente lì che stappa qui, per cui poi che dice no, tu devi rimanere, si parla sempre di rimanere. Allora, parliamo della squadra, dei risultati della squadra, parliamo di altre cose. Gli allenatori, i dirigenti della Roma, gli allenatori avevano scelti tutti buoni, no? Gli ultimi allenatori sul passare dalla Roma, se vogliamo vedere, tutti di grandissima qualità, quelli sono rimasti poco, tipo Montella, guarda che sta facendo, un grande allenatore, per cui non ci sono problemi. Si va alla prossima. Ultima. Salve mister, senta una curiosità, sentendolo parlare, no? Siccome anche prima in televisione ha detto che lei è un po' stanco dell'ambiente romano, tutte le offese. Questo l'ha detto lei? No, l'ho sentito prima in Io non ho detto stanco. Ha detto è stanco delle offese che sono state fatte. Stanco? Sì. Allora sono ritrovato. L'ha detto lei, abbiamo sentito. Comunque, vabbè, di là di questo, volevo chiederle come mai. Aspetta, no, allora, bisogna riprendere da dove è partita la domanda, perché... Prego, allora. No, bisogna riprendere da dove è partita la domanda, che non mi ricordo poi, perché ho detto che... Io quello che sento le ricordo. La domanda qual è stata? Qual è la domanda? Se me la fa fare la domanda. No, la domanda che mi hanno fatto per dire che io sono stanco. La domanda non la ricordo, lei ha detto, ha fatto questa affermazione. C'è sempre una natura, se no si rifà sempre questo discorso. Vabbè, no, comunque mi dica. Volevo dire, siccome lei è stanco di questa situazione, insomma, trovi lei il termine, lei ha usato questo prima, se lo vuole trovare un altro, naturalmente. Come mai lei ha riaccettato di venire a Roma se l'ambiente era questo, cioè la situazione era questa, i giornalisti sono questi, cioè, come mai lei ha accettato di tornare a Roma? Per difendere la Roma dagli attacchi che gli si fanno. Perché mi dispiaceva vederla lì, ho 2 figlioli tutti e 2 romanisti, per cui eravamo finiti in cattiviacqua, si può dire così, sì. Secondo me eravamo finiti in una normalità che la Roma non ci deve stare, ecco. E allora mi chiedono, io ci tengo alla Roma e poi si parla e si va avanti e si vede un pochettino delle posizioni